un giorno io vidi lei entrare nella mia stanza, mi guardava silenziosa, aspettava un sì da me. Dal letto io mi alzai e tutta la guardai, sembrava un angelo, mi stringeva sul suo corpo, mi donava la sua bocca, mi diceva sono tua, ma di pietra io restai. Buongiorno amici dello Zoccolo Duro, buongiorno, buongiorno, buongiorno. Mamma che ingresso che vi ho fatto per parlare di Lukaku, che era lì dalla Juventus, si offriva in tutto il suo splendore, ma poi uno schiaffo all'improvviso le mollai sul suo bel viso, rimandandola da te. A letto ritornai. Tra l'altro vi ho anche svelato la canzone da dove esce sempre il mio perché io le piacevo, per quei pochi che non lo sapevano. Vi do un po' di cultura di musica italiana che ne vale sempre la pena. Ma parliamo di Lukaku, ragazzi. Cambia tutto, qua sembra, sottolineiamo sembra, che l'Inter sia ripassata in vantaggio. E qui, come diceva qualcuno, la domanda sorge spontanea: ma tutto sto casino, che adesso si pare che l'Inter abbia rialzato l'offerta a 80 milioni, che era poi quello che voleva il Manchester, no? Ma non potevi offrirli un mese fa 80 milioni? A quest'ora ce l'avevi già da un mese, si era già allenato con Conte e avevi fatto tutte ste robe qua? Cioè, cosa stavi aspettando? Che arrivasse la Juve a farti alzare il prezzo? E quindi l'interesse della Juve era reale? Era reale o era solo una manovra per far alzare il prezzo dell'Inter? Punto di domanda. Adesso vediamo come andrà a finire la cosa. Al momento però, bisogna dire che se l'Inter prende Lukaku, io sono contentissimo che prendano quel mufflone belga. Meno male. Avevo una paura che prendessero Cavani o qualcuno forte. Speriamo che prendano quel mufflone belga. Speriamo. Se l'Inter lo prende, però dà uno schiaffo totale alla Juve, perché ragazzi, sei andato là a fare tutta sta manovra, non hai fatto allenare Dybala, quello è venuto prima dalle vacanze e non l'hai fatto allenare, l'hai tenuto da parte, quindi non era solo una manovra di disturbo. Lì la Juve voleva Lukaku, o comunque voleva rifilare Dybala al Manchester, perché nessuno ti darà mai 100 milioni per Dybala, Cioè, mettetevelo nella testa che nessuno ti darà mai 100 milioni per Dybala. Questa era un'occasione per fare una grande plusvalenza, perché la Juve ha bisogno di fare plusvalenze. Qua dicono è insensato lo scambio Cancelo Danilo. Ragazzi, la Juventus deve far quadrare il bilancio come tutte le altre. Non può comprare basta, spendere basta. Deve far quadrare anche la Juventus. Perché io dico che il fair play va tolto, che è una pagliacciata? Perché adesso anche la Juve dovrà vendere e far cassa, e farà una grande fatica a vendere, perché tutti quelli che non hanno giocato si sono svalutati. Anche con Allegri tanti si sono svalutati, perché Allegri fa un gioco diverso. I vari 40 milioni per Douglas Costa, oggi chi te li dà 40 milioni? Non lo so. Per Bernardeschi, Quadrado, eccetera, Dybala, eccetera, nessuno ti dà le cifre che poi realmente vuole la Juve per andare a coprire il bilancio. Quindi questa qua è una grande occasione per la Juve di coprire. Secondo me non è ancora saltata, nel senso che bisogna ancora vedere. Oggi sarà una giornata fondamentale oggi, perché poi l'8 chiude il mercato inglese. Tra l'altro il Manchester, per vendere Lukaku, anche se dovesse darlo all'Inter, deve prendere un sostituto. Quindi cosa fa? Prende Mandzukic, la Juve gli dà Mandzukic, così permette a Lukaku di andare all'Inter? Mi sembra molto strana questa manovra. O ne prendono un altro da qualche altra parte, e poi cos'è? Non prendono Dybala perché rinunciano a Dybala e non prendono nessuno? Qualcuno prenderanno.
tolto Bruno Fernandes che non ha nulla a che vedere con l'attaccante. Cioè, se non prendono Dybala e oggi è 5, entro stasera deve saltare fuori un altro nome per il Manchester. Quindi finché non salta fuori un altro nome, vediamo. Di conseguenza oggi si svelerà l'intrigo. Da quello che so io, difficile che l'Inter prenda Lukaku, però oggi tutti i giornali danno, ieri davano tutti già fatta la Juve, oggi danno tutti già fatta l'Inter. Vediamo quello che succederà. In ogni caso, se le cose stanno come tutti dicono, è tutto nelle mani della Juventus. Quindi adesso che mi vengano a dire no, perché noi è 2 mesi che diciamo che Lukaku veniva all'Inter di qua, di là, ma scusami, se Dybala accettava lo scambio era fatto e quindi non c'entra nulla l'Inter, Marotta e compagnia bella. Cioè, se veramente come dicono è Dybala che sta rifiutando, mi sembra un po' difficile. Cioè, non è che Marotta ha chiamato Dybala e ha detto tu devi rifiutare? Non lo so. Vediamo come andrà a finire sta storia. Secondo me state ipervalutando un giocatore che non merita assolutamente. Cioè, io con quei soldi prendevo tutt'altro. Secondo me non vale 80 milioni. Poi farà i suoi gol, farà i suoi 15-20 gol. È un grande attaccante. Non è che parliamo di Martinez, cioè parliamo di un attaccante. Quindi i suoi gol li farà. Però secondo me è stato un po' ipervalutato. Sono molto curioso di vedere come va questa manovra. Infatti, siccome a me non piace Lukaku, per me che sono milanista, per noi fratelli rossoneri, la cosa migliore è che lo prende la Juventus. Perché? Perché prendendolo la Juventus indebolisci 2 squadre. Indebolisci la Juve che si prende Lukaku e dà via Dybala, che secondo me Dybala è 100 volte più forte di Lukaku, fortissimo. Dybala lo vorrei io, anzi. E indebolisci la Juve, perché non ha più Dybala e c'ha Lukaku, che Dybala secondo me con Sarri può fare molto bene. E allo stesso modo gli togli l'attaccante che voleva l'Inter, quindi si dovranno buttare su un altro attaccante a caso, che ad oggi non so quale possa essere. E entro fine settimana anche Dzeko gli ha dato l'ultimatum: guarda che se non vi muovete rimango a Roma, che se fossi la Roma non lo darei mai e dopo mai all'Inter, ma nemmeno a 50 milioni, perché è una rivale. Poi perché la Roma chi prende, ragazzi? Higuain non ci viene a Roma. Icardi neanche. Tieniti Dzeko, così risolvi tutti i problemi del mondo, che è fortissimo, più forte, molto più forte Dzeko anche oggi di Lukaku. Segnatevelo, molto più forte Dzeko anche oggi di Lukaku, e questo ve lo dico per certo. Poi con Conte l'Inter può giocare pure con una scarpa vecchia in attacco, che tanto vince lo stesso, perché Conte, ragazzi, è top player, top allenatore. Io perché volevo Conte? Comunque abbiamo Jean-Paul che col suo tocco, però Conte, ragazzi, è un'altra roba. Cioè in 2 mesi ha già fatto vedere che squadra come vuole lui, gioco come vuole lui, fa la differenza Conte. Ieri abbiamo scoperto che uno che fa una giocata senza fare un tiro in porta in 5 partite diventa fenomeno. Esposito è diventato fenomeno. Ha fatto 5 partite e non ha fatto un tiro in porta, non un gol. Non ha fatto un tiro in porta, dove persino Longo, che è un giocatore di Serie C, è riuscito a segnare. Ieri perché ha fatto un assist, che ha fatto un 1-2 che avrei fatto anch'io uguale, è diventato fenomeno. Non so, io mi ricordo gente a 17-18 anni, Adriano, Kakà, eccetera, quelli li vedevi subito, non che non erano pronti. Ad oggi Esposito non può fare nemmeno i 10 minuti finali di una partita dell'Inter in campionato, cioè non può fare nemmeno il quinto attaccante, deve andare a giocare con la Primavera. Poi adesso allora quelli lì del Manchester, quello lì che gli ha segnato all'Inter, come si chiamava? Green Foresta Verde lo chiamo io, quello quanti anni ha? Un altro ragazzino pure quello là. Quello allora che cos'è, il nuovo Messi? Non lo so, secondo me si esagera un po'. Aspettiamo, magari diventerà fortissimo, magari no. Quindi aspettiamo a dare giudizi. Barella malissimo ieri, inesistente, molto meglio Sensi di Barella. Comunque lasciamo stare ai fatti loro. Sono molto curioso di vedere se sarà l'Inter a dare uno schiaffo alla Juve, perché oggi, ragazzi, se l'Inter prende Lukaku gli dà uno schiaffo totale alla Juve, o se la Juve di pietra restò facendosi rispettare.
Vediamo cosa succede, magari se ci sono novità faccio un altro video per aggiornarvi. Nel frattempo iscrivetevi allo zoccolo duro e mettete un bel like. Ciao belli. 80 milioni. 80.